Questa è la partenza, ecco Daniel, Mario, da dove viene lei signora? Ok Grazie, Dandy. Un saluto di un argentino, un saluto cordiale per tutti, la marea toscana. Hasta bene, hasta l'anima. Un placer enorme aver montato un cavallo maremano. Un placer enorme, enorme, enorme. Un po' felice. Grazie, grazie mille. Sì, sì, un pezzettino di pineta va fatta. Grazie mille.